Annotazione di cuore cavo Il sole precipita a blocchi sulla strada La strada che è vuota E le persiane serrate doppie Non ci sono fratelli e non ci sono sorelle Non resta altro che questo cielo feroce E cavità di palazzi sostenuti Da solitudini nel buio Un'attesa di luce che non nutre la notte infinita Annotazione di cuore poltiglia E accanto l'orologio a muro Una tenda arancio Si muove e poi parla con mani di vento Del proseguire setacciato senza minuti Di stanchezza in sguardi In poltiglia In sollievi D'inanimata staticità Perseguita per settimane E accumulazioni Tutte sotto vento Tutte in equilibrio E armonica tensione muscolare E di venire poi sabbia O in bianco polline Come sottoveste che si sveste Annotazione di cuore nero Come quando guardiamo Mani nere distese e gonfie E non parliamo d'orecchi Prima del tempo O dei pasti Senza per questo Trovare rifugio Il distacco è un principio Che si impone con modalità proprie Annotazioni di fessure rosse E lacrime blu Sui piedistalli Fuori dai vetri Non c'è Deformazione Solo segmenti Annotazione di cuore Di cui è fatto E' una storia di vendetta Un comunicare fotografico I giorni e le ore Passati a sfogliare Libri e pagine di libri Schiantando bottiglie Al pavimento Allenando Perfezionando l'orecchio In pioggia urbana Di polvere a grani E sole giallo I ragazzi sedevano ovunque Per terra e sulle scale Qualcuno poi se ne usciva Con un cd dei Chemical Brothers E un altro di Will Oldham Con i suoi mille nomi E presto si riquefaceva Sull'asfalto a dune Appena oltrepassata la porta Dentro noi altri lottavamo Ci contendevamo il posto Poi tutto tornava normale Le code Gli scaffali Le riviste Le scale E anche alcuni dei volumi Annotazione di cuore quadro Il mondo è fuori Involute d'aria smossa Invece qui Sono schermi Quadri di realtà E adesivi Made in Japan Da scollare E rincollare Persino la pianta Si rattrista E decompone riproduzioni Di pioggia Il gatto sta leggero Nel posto più strano Gli occhi semi chiusi A fissare molecole Annotazione di cuore mollica I sogni ci dicono la verità Poi lasciano tracce Come mollica Che si mangia al mattino Distrattamente Annotazione di cuore passeggero Servono forse Messaggeri Autorevoli Portavoce Di rotaie Mosaici Scaffali Bibite Nell'ora sacra Della danza Piccole formiche Rosse Grazie a tutti